Innanzitutto benvenuti, grazie di essere qua al nostro piccolo concerto di Natale. Penso di fare la Nicoletta Orsomando della situazione e quindi farò la Nicoletta Orsomando della situazione. Quindi vi presento il primo pezzo, la prima canzone che canteremo stasera, è We Shall Overcome, che forse come saprete è stata, pare, composta all'inizio del secolo scorso, 1903. E poi è stata riproposta tantissime volte nel corso del secolo scorso, soprattutto durante rivolte studentesche in varie parti del mondo, ed è diventata famosa grazie alla versione di Joan Baez. E stasera ascolterete la nostra meravigliosa versione. Grazie. Per la prima volta dice: noi non vogliamo solo il pane, vogliamo anche le rose. Oppenheim dedica a questa lavoratrice un inno di lotta che ora andremo a cantare, che si chiama Bread and Roses. In questa canzone si dice che la lotta delle donne, the rising of the women, is the rising of all us all, è la lotta di tutti, e questo ci sembra un monito che continua a ispirarci. È una canzone che narra anche che vuole ricordare le migliaia di vittime, le innumerevoli donne vittime. Ma appunto ci piace anche perché poi ha ispirato tante lotte e ha ispirato anche tante esperienze anche cinematografiche, tra cui Ken Loach e un film più recente, Pride, che è la storia vera dell'incontro tra un gruppo di giovani gay e lesbiche di Londra con la lotta che vanno incontro alla lotta dei minatori inglesi, e da lì nasce una nuova amicizia. Quindi lo dedichiamo anche a questa casa del popolo, alle possibilità di incontro e di solidarietà. Quindi è anche una canzone di lotta. Il testo dice: chi mi ha insegnato a nuotare?
chi mi ha insegnato a nuotare è stato un marinaio, sono stati cresciuti nel mare. E noi che veniamo da altre terre, da un altro mare, abbiamo polvere, piombo e pallottole, vogliamo lottare. Abbiamo polvere, piombo e pallottole, vogliamo lottare. Anche noi vogliamo lottare non con piombo e pallottole, ma con le nostre meravigliose rugole e con le mie note. E niente, anche noi veniamo da altri mari, da altre sponde e cantiamo. Tanti esempi nel gospel, prima ancora nello spiritual e poi che sfocerà nel blues e poi nel rock and roll, insomma, cioè, è proprio la storia della musica questa. E diversi celebrano gli elementi della natura come nelle preghiere celtiche succede, e quindi che la strada ti venga incontro, che il sole ti scaldi il volto, che la pioggia bagni i tuoi campi soffice. An Irish blessing.
scritta a Londra. Durante la registrazione di Abbey Road, l'ultimo album dei Beatles, prima che la band si sciogliesse, John Lennon portò il suo contributo finale con The Fools, il pezzo che adesso cantiamo. Nel settembre del 69, in un'intervista alla radio, John racconta: Yoko stava suonando un brano di musica classica al piano e io le faccio: prova a suonare gli accordi al contrario. Su quell'idea ho scritto The Fools. Non sapevo se fosse Beethoven o qualcun altro. Mentre John parla si sente la voce di Yoko in sottofondo che dice: Moonlight Sonata. Il testo della canzone è semplice, dice ancora John. Niente simbolismo, nessun riferimento oscuro. La sua intenzione da quel momento era quella di scrivere ciò che gli nasceva dal cuore, sulla pura spinta poetica o come tributo a Yoko. Questo pezzo, come tutte le cose più belle, nasce dal caso, dall'improbabile, dalla contaminazione di culture e di esperienze. Tutti i temi che ci sono molto cari. Ma l'altro tema che ci sta tanto a cuore, l'amore, c'entra qualcosa? Oddio, l'amore c'entra sempre, perché per dirla coi quattro ragazzi di Liverpool che la sapevano molto lunga, all you need is love, and love is all you need, because... Ci parla del potere dell'amore, si chiama The Power of Love. È un brano corale, scritto da quattro dei cinque componenti della band britannica Frankie Goes to Hollywood. Holly Johnson, leader del gruppo, ha detto che ha sempre sentito che questa canzone è quella che lo avrebbe salvato in questa vita, perché ci ricorda che la cosa che veramente conta e che più conta in definitiva nella vita è l'amore. Dante conclude il suo incessante viaggio attraverso le asperità dell'inferno, le preoccupazioni del purgatorio e le speranze del paradiso approdando ad un unico verso. La Divina Commedia si chiude ricongiungendoci all'essenza stessa della vita e di tutto il creato, l'amore che muove il sole e le altre stelle. Questa canzone onora il potere dell'amore. I sogni sono come angeli, ci tengono a riparo dal male.
L'amore è la luce che mette in fuga l'oscurità. È una forza che con le sue lingue di fuoco, dall'alto, purifica l'anima. Questa volta, amore, sfioriamo il sublime, perché gli amanti, intrecciandosi, toccano il divino. L'amore è pericolo, l'amore è piacere. L'amore è puro, è l'unico tesoro. È una colomba che vola altissima, fino a toccare il cielo. I'll protect you from the hooded crow. Ti proteggerò dall'artiglio incappucciato. Keep the vampires from your door. Terrò i vampiri fuori dalla tua porta. Make love your goal. Fa che l'amore sia il tuo obiettivo. Mangiate, bevete e poi tornate ad ascoltarci. L'ultima canzone che cantiamo, che chiude la prima parte, è una canzone che nel 1981 è stata definita una delle canzoni più belle mai scritte, non solo in ambito americano ma a livello mondiale. È una canzone tratta da un film che tutti ricordano, un film del 1939, che è Il Mago di Oz. Non dite Oz, come dicono gli italiani, Il Mago di Oz, mi raccomando. Cantata la prima volta da Judy Garland, e la canzone ovviamente Over the Rainbow, che vuol dire Oltre l'arcobaleno. Vi ringraziamo ancora per averci ascoltato la prima parte. Mi raccomando, vi ho contato, quindi vi voglio rivedere. E ovviamente, come avete detto la Nicole Torsomando, le trasmissioni che prenderanno più tardi avrete dimenticato. Grazie. Somewhere over there.
Porter. Mi metto in mezzo a queste belle donne. Allora, mi sono reso conto che prima ho detto buonasera a tutti, però non ho detto buonasera anche alle signore. Scusatemi, però sono un po' giustificata perché la mia attenzione è stata attratta dai maschi presenti. Allora ho detto buonasera a tutti per questo motivo, quindi mi scuso e dico anche adesso alle signore, buonasera signore. Siete stati bravi e brave perché siete tornati tutti, perché sennò c'erano punizioni corporali se foste andati via, anche se siamo sotto Natale. Allora, riprendiamo la seconda parte del nostro meraviglioso concerto con una canzone, con un brano che arriva dal 500, dall'Inghilterra, si chiama Pastime, ed è particolarmente indicato perché il testo dice che celebra la gioia, la bellezza di stare ovviamente insieme. E come vedete siamo un bel gruppo e ci vogliamo anche tanto bene, vero? Vero Maria? Non fa finta di nulla, eh? Il suono del coro dopo aver bevuto e mangiato.
Quello dell'amore con questo brano. Cambiamo tema completamente, vi leggo una parte del pezzo che canteremo, è un pezzo molto conosciuto, vi citerò dei pezzi. Dum din din, dum din din. Poi per andare più avanti, dum din din, dum down. È fondamentale capire quando un contorno coinvolge e sostiene una melodia così forte, fondante della nostra cultura, dove qualsiasi bambino, bambina, adulto, anziano e spirito che ci accompagna nella vita sa e canta sempre con noi in questo periodo. Buon ascolto. Through the fields we go, laughing all the way.
ding bells on butter ring. The invader's down is done. The invader is down to run and sing his wing is undone. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Feliz Navidad, una Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad, una Navidad, Feliz Navidad, una Navidad, Feliz Navidad, una Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I want to wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Baby, I'm
Yeah.